Ciao a tutti e benvenuti o bentornati nel canale Le mie canzoni. Oggi sarà un video diverso dagli altri perché faremo lo zucchero filato insieme con la macchina Allora, dobbiamo prima accenderla. Ora metteremo la mia maceta e metteremo un po' di zucchero filato Allora, speriamo che sia riuscendo Ora si sta scaldando, c'è la macchina E vediamo E mettiamo ancora un po' perché si riattacciamo ancora un po' E si sta un po' formando, quindi mettiamo un po' di zucchero Qui c'è il nostro attendente Liu Gini sta formando Aspetta, provo io o tu? Io Ah, no Gini, Gini, Gini Aspetta È la cosa più bella del mondo Si Si sta dicendo un po' mare Guardate Ah, è buono Facendo giusta Giusto Però Cua, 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 cua Cua, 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 cua E tu? Io attendo Io attendo No Allora E mai E mai No Andavamo andati a fare lo zucchero filato ebrea Io imparavo come si faceva lo zucchero filato Si metteva prima lo zucchero Poi si accendeva la macchina Così di rava E proprio di te Dico a Natale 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 È passato Natale E' un grande Capri male Ogni scherzo male 3 3 Tu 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 che il nostro padre comparte nell'alugel alugel alugel ciao al prossimo video delle mie canzoni ciao